Musica Benvenuti ragazzi per tutto il vostro mista Volpix Siamo ritornati finalmente Su Remember Me Ok Signore prima di iniziare volevo dire che oggi registrerò Forse ma credo di si Due episodi di questo gioco Durranno all'incirca 10-15 minuti Adesso non voglio darvi faste speranze Ma comunque è così Comunque iniziamo Subito il gameplay Ok Va bene E ho capito Va bene Allora 1041 gradi Guarda come si copre mi piace Perché dopo domani dovrò andare in piscina Ed è anche il compleanno di mia sorella Quindi Visto che non voglio mancare i video Preferisco fare così E qui lo sapevo come Come È vero che mi chiamo Marco Che c'era qualcosa Qui si fa così Devo giocare di più spesso a questo gioco Perché altrimenti Non ne riesco Ok Grande Bene Qui sono queste cose che lavorano Pannelli Per leva Bella così Queste qua vanno eliminate Perché danno i disso Perché danno i nikki Z ok Che avevo visto qualche altra cosa No No Lo gioco ve l'ho detto Ma la giocando in modo In modo scialla Secondo Ok Non me ne ero accorto Scusate Ok, dobbiamo andare a Leaking Plane, eh A Leaking Plane Al bar Di Tommila Come si chiama Qualcosa non quadra Sinceramente Qualcosa ne sistemano stantando Cosa cazzo è? Raga, mi sto cagando sotto Forse non dovrei mai Mi sto cagando sotto, sinceramente What the fuck? Che cazzo è quella cosa lì sotto? Eh, sono tipo Riflettore Puoi attivare qua Eccolo Bene Io in queste cose sto molto zitto, raga, eh Eccolo, figlio di puttana Viene qua Pezzo di merda Molto probabilmente devo andare da sta parte Ma lo sento bisbigli Persone che muoiono Vabbè, noi saremo le scale E ce ne freghiamo altamente Perché noi siamo HACAB Qui non c'è niente Mmm, no, non c'è niente Strano E cos'è Cumulo di spensierati Ma questo qua Mi ha rotto il coglione Attivalo qua E non mi passare Qui ci sarà una lotta Già lo so Già lo so Perché vedo questa cosa a terra Che non portano niente di buono Diciamoci la verità Ricordo di mettere un bel mi piace alla serie Per supportarla Perché Fa molto comodo E a quanto ho visto Da almeno una Ci stanno rompendo il culo Il gioco Non è molto lungo Ok Facciamo così Perché così possiamo vedere Che cazzo di creature sono Raga L'ho visto ancora come si schiva Non vi preoccupate per questo Devo solamente capire Non l'ho visto Bene avete rotto I coglioni eh Una Due Tre Aspetta Una Non mi riesce la combo Lo sapevo Vieni qua Penso l'anticappato Allora Una Due Tre Quattro E cinque Oh Mi attivi questi Per l'amor Una E vattene affanculo qua Ma Davide mi ha tolto Raga E lo so E sicuramente che Si ricordava Cosa erano queste cose Raga Dio non ha saputo Dirci nulla Al riguardo Dando questa persona Il caldo di FPS Dando questa parte Che vorrei recuperare Un po' di vita Se posso Grazie E meglio La pezza Ma ok Andiamo qua No ho sbagliato Ho sbagliato Ho sbagliato Ho sbagliato Calma zi Ma possiamo Andare Qua Dobbiamo fare Attenzione Ma ok Andiamo qua L'ho veduto il culo Perché Sono andato molto Ad istinto Bella così Andiamo qui Da questa parte Vai veloce Vai veloce Vai veloce Opla Oh Dai dove devi andare Dove Ah dietro Non l'ho visto Scusate Vai così Non li vedo Scusate Non li vedo Adesso Ah ecco qua E ti pareva Che finivamo là Dopo una serie di parkour Fate la perfezione Giustamente andiamo a cascare là Ma che cosa vuoi che sia Ti sarei fatto un graffietto Eh forse coraggio Aria carica Punto di estrazione Distanzionamento sorvegliato Scusate Ok Un pacchettino Niente Pezza di merdo Dirchi dei miei coglioni Non siete buoni a fare niente Ok Qui sono riflettori Ok devo aprire qua Questa cosa non l'avevo visto Scusatemi Ok andando qui Barra di chiusura Cos'è questo Ah ecco Prendilo Prendilo Sono cose extra Che possono sempre servire Ok Possiamo entrare Ah no Era per salire Ok Cosa dimmi Non capisco Cosa Vabbè Andiamo con pattere Già lo capisco Dall'animazione Ecco Mai lo sapevo Sti coglioni Non vedono l'ora Di approfittarsene Venti Mi avete rotto i coglioni Facciamo così Dai Guarda Guarda come Mi deve fare spazio Boom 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 Eh Ti pareva Che ne avevo altre Non mi sento bene Comunque WTF Disattiva Tutti i nemici A colpi Quelli Invisibili Apri L'util Dividenze Dost Enzen Voi sapete Che non mi ricorderò Mai tutte queste cose Ok Fighissima Sta cosa Non so Per quanto Per quanto Ce l'ho ancora Ma è Fighissima Qui ho finito E' stato più Difficile Del previsto Ma ce l'ho fatta Abbassiamo qua Dai Distrutto Sono veramente Forte Ma andrei a scherparle In un modo che E si possono Fortere tranquillamente Ma Se sei preso Da parlare Che fai un gameplay Ti viene un pochino Male Hai capito cosa Quindi Quindi Andiamo qua E saltiamo Qua Mi sta potendo Non ho capito Che stavi Vabbè Barra di chiusura Danneggia Danneggia Ok raga Io ho fatto il percorso Vediamo se è giusto All'etro Cambiamo Ma Tutte le leverte Compaggiano Quindi Io dovevo arrivare Cioè da qui le posso Comandare Non sarebbe stato figo Farlo Ok Credo Di esserci Riuscito Infatti Siamo qua Sto pezzo L'ho tagliato Perché sinceramente Fotte sega Meglio che Ci pensavo Da solo A farlo Ok Devo andare Qui dietro Questo Lo immaginavo Avevo visto La cosa Ok Credo che riparta Vediamo Sì Si sta ricaricando Infatti ripartirà Vabbè Facciamo così Ok Vediamo eh C'è sempre la troia Quella che parla male Di noi Ok Quella bella grigliata Raga Non ve la vorreste fare A 843 gradi Va bene Comunque Direi che per oggi Poi anche finire qua Spero che vi sia piaciuto Pollicione su Commentate Il registro Un'altra puntata E niente Noi ci vediamo Nel prossimo video Nel prossimo video Volpix No magari vi aspetto Sabato Con La ottava puntata Bella